La nostra storia oggi è la radiosa missione di piccola Grace, una favola d'amore, luce e redenzione. In un regno incastonato nel cuore di un antico bosco, viveva una fatina piccola e radiosa di nome Piccola Grace. Era così piccola che le sue ali luccicavano come perle delicate e la sua risata echeggiava come il tintinnio di campanelli d'argento. Il suo cuore era puro come la rugiada del mattino e il suo spirito brillava con una luce interiore che portava gioia a tutti coloro che incontrava. Piccola Grazia risiedeva nell'incantato bosco scintillante, un regno magico dove creature di tutte le forme e dimensioni convivevano in armonia. Ma un giorno, un'oscurità cominciò ad insinuarsi nel regno. I colori vivaci del bosco iniziarono a sbiadire e gli animali una volta vivaci diventarono stanchi e tristi. Una malvagia strega, Carmela, aveva lanciato un sinistro incantesimo, prosciugando il mondo della sua vitalità e gioia. L'essenza stessa della vita era in pericolo. Determinata a ripristinare la pace e la felicità, Piccola Grace si impegnò in un viaggio pericoloso per trovare la fonte dell'oscurità. Con la sua fede incrollabile e un amore illimitato, si mise in cammino verso l'ignoto, guidata dai sussurri del vento e dalla luce nel suo cuore. La sua ricerca la condusse attraverso paesaggi insidiosi, attraverso ruscelli scintillanti e montagne maestose, dove affrontò varie prove e tribolazioni. Lungo il cammino, formò amicizie improbabili con creature grandi e piccole, ognuna toccata dalla sua gentilezza e grazia. Con il loro aiuto, raccolse la forza e il coraggio per continuare la sua missione. Mentre si addentrava sempre più nel cuore della terra oscurata, Piccola Grace scoprì la fortezza di Carmela, un cupo castello avvolto dalle ombre. Senza scoraggiarsi, si avvicinò alla strega, la sua figura minuscola radiante in mezzo all'oscurità. Carmela, invidiosa della purezza e della luce di Piccola Grazia, ringhiò e cercò di spegnere la sua brillantezza. Ma Piccola Grace, con il cuore traboccante d'amore, fissò negli occhi di Carmela e pronunciò parole di compassione e comprensione. Svelò le profondità della sua bontà, la sua voce risuonò con sincerità e amore. La strega, colpita da un amore puro e implacabile, provò un moto nel proprio cuore che aveva da tempo dimenticato. Una lacrima scivolò lungo la guancia di Carmela, spezzando l'incantesimo che aveva lanciato sul regno. I colori, un tempo sbiaditi, esplosero in uno spettacolo mozzafiato, la vita e la vitalità tornarono nel mondo. Carmela, toccata dalla compassione di Piccola Grace, rinunciò alle sue vie malvagie e si unì alla fatina nella sua missione di guarire il mondo. Insieme, con il loro amore e magia combinati, diffusero armonia e gioia per tutto il regno. L'atto di amore e perdono disinteressato di Piccola Grace non solo salvò il regno ma trasformò Carmela in una forza del bene. Il bosco scintillante brillò più che mai e Piccola Grace divenne un simbolo di speranza e unità, la sua forma minuscola una testimonianza dell'incredibile potere dell'amore. Non solo aveva salvato il mondo con il suo spirito incrollabile, ma aveva dimostrato che anche i più piccoli tra di noi possono scatenare il cambiamento più grande con amore e gentilezza. E così, il suo lascito continuò, un eterno ricordo che l'amore vince su tutto e che la bellezza risiede veramente nei nostri cuori. Fino alla nostra prossima avventura. Grazie.